Ciccino Ciccino Vai fatelo girare Le foto le foto dopo Ma è scazzoletta Ma è tutta diversa Eeeh la moda Ahahahah Nippa Eeeh Nippa Ma è un po' fatica Non perdere Le postate che sto lato Anche quando E' un po' E' un po' McDonald's Non vedete Ok E' un po' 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 e andremo a sentirlo dopo, visto che tornerà in carta. Aspettiamo anche noi stare a questa carta per sentire un po' di impressioni due. Sì, sembri cantare un po' di impressioni due. Non è la sua rivolta, non è la sua rivolta, non è la sua rivolta. Vai, vai, fuggami!